Ritorniamo in diretta. Allora, come abbiamo detto, conosciamo lo stato da mar, appunto, della Serenissima Repubblica di Venezia. Andiamo nella storia importante, una storia che ha caratterizzato appunto la Repubblica per dei secoli, e quindi contrapposto, come dicevamo, allo stato da terra, troviamo lo stato da mar. Allora, abbiamo in collegamento, ritorna ai nostri microfoni, salutiamo sempre con grande piacere il professor Alberto Zago. Pronto? Pronto, buonasera Marisa, grazie per l'invito, un saluto a tutti gli ascoltatori. Eccoci qua. Buonasera Alberto, docente, storico, personaggio social, lo sottolineo un'altra volta perché pubblica sempre cose interessantissime da seguire. Allora, oggi facciamo un bel viaggio, Alberto, cosa dice? Andiamo appunto nello stato da mar e iniziamo il nostro viaggio. Allora, isole, andiamo nelle isole. Veda lei, insomma, da dove... Guarda, io partirei con un'immagine, è sempre bello partire con un'immagine, cerco di descriverla anche se siamo alla radio. E siamo in piazzetta San Marco, a Venezia, abbiamo di fronte a noi Palazzo Ducale. Immagino che tutti gli ascoltatori avranno in mente. Allora, più o meno a metà altezza ci sono 3 statue nei tre angoli di Palazzo Ducale, che rappresentano altrettanti arcangeli. Verso la porta della Carta c'è l'arcangelo Gabriele, quello dell'Annunciazione a Maria, ha un valore importante per Venezia perché tradizionalmente Venezia nasce proprio il 25 marzo, no? Il giorno dell'Annunciazione. Poi abbiamo vicino alla colonna di San Marco, quella con il leone, abbiamo l'arcangelo Michele con la spada, se ne parla nel libro dell'Apocalisse, combatte contro il drago e quant'altro. E poi dall'altra parte, verso il Ponte dei Sospiri, abbiamo il terzo arcangelo, perché se ne citano 3 nel libro sacro e sono tutti e 3 rappresentati, che è l'arcangelo Raffaele. Se ne parla nell'Antico Testamento, il libro di Tobia, che guida appunto Tobia lungo un viaggio per sposare Sara, insomma la sua sposa. E sono 3 arcangeli che ovviamente da un lato hanno un profondo valore religioso, come capita sempre a Venezia in questi casi, ma al tempo stesso hanno anche un loro corrispettivo politico, sociale e politico. Perché nell'arcangelo Gabriele, quello dell'Annunciazione, si può vedere politicamente la pace, il valore della pace, infatti ha il giglio in mano. Nell'arcangelo Michele con la spada si può vedere la guerra, e nell'arcangelo Raffaele, che appunto accompagna Tobia lungo questo viaggio, si può vedere il commercio, il viaggio e il commercio, che sono d'altronde le 3 grandi anime di Venezia, se ci pensiamo, no? In qualche modo la guerra, la pace e il commercio, che per secoli hanno contraddistinto la città lagunare. Ecco, attenzione però, perché non sono da mettere tutti sullo stesso piano, e potremmo porli in gerarchia. Se dovessimo elevare un arcangelo, ovvero come dire un valore politico al di sopra di tutti gli altri, probabilmente, io direi anzi sicuramente quello del commercio. E questo direi che è fondamentale come premessa per il nostro discorso, perché certo Venezia spesso ha fatto la guerra, a volte l'ha vinta, a volte l'ha perse, però la guerra non era un valore fine a se stesso, non era la guerra per espandersi in quanto espandersi. Le guerre erano finalizzate ad ottenere una pace vantaggiosa, o almeno così si sperava, per il commercio. E quindi la guerra per la pace e per il commercio. E quindi commercio significa lavoro, significa attività, significa prosperità materiale di vita. Ecco, non era scontato perché altri attori del Mediterraneo ragionavano in termini opposti. Prendiamo un nemico tradizionale della Serenissima, almeno per 3 secoli, l'impero ottomano. L'impero ottomano faceva dell'espansionismo un'attività in qualche modo fine a se stessa. Ogni buon sultano salito al trono aveva un'eredità pesante, doveva quantomeno emulare i suoi predecessori, e tutti i suoi predecessori avevano aggiunto un piccolo tassello all'impero, spesso ritagliandolo in Europa. Portare a casa bottini il bottino più grande possibile. Esatto, tanto è vero che con i bottini di guerra poi spesso e volentieri i sultani facevano erigere delle grandiosi moschee a Costantinopoli. Io sono stato recentemente, come sa, c'è una moschea più bella dell'altra, e ogni grande sultano ha la propria moschea, e quindi c'è quella di Maometto II, c'è quella di Solimano, c'è quella di Bayezid, perché l'idea era un po' quella, l'espansione come valore fine a se stesso per espandere i domini dell'impero e così via. Ecco, Venezia non ragionava in questi termini, costruisce uno stato da mar, ma lo costruisce in funzione del commercio, e cioè fondamentalmente, siccome Rialto, e quindi Venezia naturalmente, era il centro di un'attività commerciale straordinariamente ricca,
quell'attività commerciale bisognava proteggerla soprattutto nelle vie di comunicazione, nelle vie commerciali, che erano in buona parte marittime, naturalmente, e quindi il medio-alto Adriatico, ma in buona parte erano anche terrestri o fluviali, perché ricordiamo che poi Venezia risaliva i fiumi e risalendo l'Adige finiva a Trento, finiva a Bolzano e commerciava col mondo tedesco, e risalendo il Po finiva nel Ducato di Milano, per cui c'erano i fiumi, la terra e il mare, che evidentemente erano condizioni necessarie per poter mantenere la prosperità del mercato di Rialto, dove si facevano degli affari d'oro, naturalmente. Ecco, lo Stato da terra, come anticipava lei, lo Stato da mar, nascono proprio per tutelare questa esigenza, cioè tutelare le vie commerciali per mantenere alta e prospera l'attività commerciale. E lo Stato da mar, quindi adesso noi ci concentriamo sullo Stato da mar oggi, lo Stato da mar diciamo che ha una data di nascita, se vogliamo, convenzionale, ma non troppo convenzionale, che è proprio l'anno 1000, tondo. Sì. Quando accade, lo riportano tutti i libri sulla storia di Venezia, che Pietro II Orseolo, che era il doge in quel momento, raccoglie una richiesta d'aiuto di alcune città istriane e dalmate, di tradizione o romana o greca addirittura, che subivano la pressione dall'entroterra dei popoli slavi, oppure subivano la pirateria narentana. I narentani erano sempre i pirati slavi. Erano terribili a quanto pare. Terribili, come un po' come tutti i pirati, per carità, però c'è da dire che nel corso dell'Ottocento i narentani e anche i saraceni stavano già espandendosi e spingendosi fino all'Adriatico, anche i saraceni erano una minaccia costante. Insomma, nell'anno 1000 Venezia è abbastanza forte intanto per ricevere la domanda d'aiuto, perché si chiede aiuto a chi si suppone possa essere abbastanza forte. È interessante che la domanda d'aiuto viene chiesta ai veneziani, non ai bizantini. E il doge Pietro II Orseolo raccoglie questa domanda d'aiuto, ripeto, di queste città che erano di cultura greco o romana, insomma, ma non slava, e intraprende questa azione militare con delle galere. Le galere fanno la loro comparsa nella storia in questo periodo qui, attorno all'anno 1000, riesce finalmente dopo 200 anni di lotta a sconfiggere i pirati narentani, e incassa le dedizioni di di gran parte delle città della costa, e quindi dall'Istria alla Dalmazia, arriva fino alla foce del Narenta, questo fiume dove pullulavano i pirati, li sconfigge e riesce a tornare a Venezia con il titolo glorioso di Dux Veneticorum et Dalmaticorum, e quindi doge o duca dei Venetici, e questo lo era già, ma soprattutto anche dei popoli della Dalmazia. Ecco. E quello è stato un primo tassello fondamentale per la costruzione dello Stato da mar, perché consente a Venezia di ottenere l'egemonia quantomeno sull'Alto Adriatico, diciamo sul medio-alto Adriatico. E poi ci saranno una serie di altri episodi che le consentiranno piano piano, ma sempre con la logica di sviluppare o tutelare i commerci, di ampliare il raggio d'azione fino ad arrivare addirittura a Cipro, quindi nell'angolo orientale del Mediterraneo, o fino addirittura nel Mar Nero e del Mar d'Azov, e quindi siamo praticamente in Asia, insomma, sulle coste russe. Cito solo un Corfù, certamente. Corfù fu fondamentale perché non fu una delle prime isole ad essere occupata perché poteva fare leva su altre isole o del Montenegro o della Grecia, per esempio Modone e Corone. Però Corfù fu un'isola fondamentale perché venne chiamata il catenaccio, perché siccome si colloca proprio ai piedi dell'Adriatico, è un'isola ionica la Corfù, però sta all'imbocco dell'Adriatico. E chi controllava Corfù in qualche modo controllava anche tutto il commercio e l'andirivieni navale che avveniva tra l'Adriatico e il Mediterraneo. E per Venezia fu fondamentale riuscire a occupare Corfù. Siamo verso la fine del 1300, e quindi ripeto quasi 400 anni dopo la prima espansione nell'Alto Adriatico. E fu un colpo di mano da parte di Venezia, correva l'anno 1386 e in quel momento c'era una congiuntura internazionale favorevole perché le grandi potenze erano in crisi, ma soprattutto Corfù era dominio in quel momento dei re di Napoli,
governati da questa dinastia degli Angiò-Durazzo. E proprio in quel 1386 lei aveva 10 anni, perché era morto il padre, lui era ancora piccolo, c'era una regina reggente, una serie di intrighi e corti, insomma era il momento perfetto per occupare un'isola a cui mirava da tempo Venezia, ma che non era mai riuscita a occupare, anche perché, insomma, in qualche modo il diritto internazionale si rispettava fino a un certo punto, però quella era un'occasione da non farsi È arrivato perdere. Il momento buono, insomma, il momento giusto. È arrivato il momento buono, riescono a occuparla e in effetti dopo pochi anni lo stesso re di Napoli, che non aveva più grandi interesse nel possesso di Corfù, la cede e viene venduta ai veneziani per 30.000 ducati d'oro, una cifra importante ma non inarrivabile assolutamente per la Serenissima. E la cosa straordinaria è che se noi oggi giorno andiamo a Corfù si possono vedere ancora delle tracce straordinarie di questa presenza veneta, perché una delle prime cose che fecero i veneziani a partire dal 1500, quando la pressione ottomana era sempre più incalzante, quando comincia anche a cambiare la tecnica della guerra, e quindi dalle armi bianche si passa all'artiglieria e alla polvere da sparo in maniera sempre più spinta, e deve cambiare anche la tecnica delle fortificazioni, naturalmente, per cui si passa dalle esili e mura medievali sufficienti per respingere gli assalti all'arma bianca a delle cinte moderne bastionate, quelle che ancora oggi vediamo a Corfù. Vediamo imponenti, enormi. Imponenti, ancora oggigiorno colpiscono l'occhio del visitatore, del turista, dello storico. Immaginiamo al tempo era la massima realizzazione dell'ingegneria militare. E tra l'altro quella cinta bastionata, e quindi con cinta bastionata intendo proprio quella cortina tipica in cui queste forme pentagonali, che sono i bastioni, fuoriescono dalla cortina a creare delle geometrie particolari in modo tale che incrociando il tiro delle artiglierie si potesse spazzare sul terreno antistante nel modo più efficace possibile, cioè nulla era lasciato al caso, c'erano degli ingegneri che calcolavano le traiettorie, le forme delle cortine in modo tale che l'eventuale nemico potesse essere colpito da più lati possibili, ecco, diciamo così. E queste cortine sono cortine tra l'altro inventate da ingegneri italiani, poi esportate in tutta Europa, perché in tutta Europa si vedono dei tracciati simili, ma gli ingegneri veneziani erano tra i più bravi. Citiamo sicuramente, ci sono 2 grandi nomi del 1500 che ritroviamo un po' ovunque, in termini di costruzioni militari, li ritroviamo a Cipro, li ritroviamo a Candia, che è il nome veneziano per dire Creta naturalmente, e li ritroviamo anche a Corfù. Uno è Giulio Savorgnan, che era un friulano. E l'altro era forse più noto Michele Sammicheli, veronese. Lui era ingegnere, architetto sia militare che civile. A Verona buona parte dei palazzi rinascimentali insomma portano la sua firma o quella del suo cugino prediletto Girolamo Sammichele. Ecco, insomma, se andiamo a Corfù possiamo vedere questa cinta straordinaria che c'è da dire, visto che lei mi traghetta verso Corfù, mi ci soffermo volentieri, c'è da dire che salvò la città e almeno in un'occasione importantissima. Siamo nel 1716 e lì per la prima volta l'impero ottomano allestisce la flotta più potente che riusciva ad allestire in quel momento, per cui l'azione doveva essere decisiva, con lo scopo di espugnare una volta e per sempre Corfù, strappandola ai veneziani. E Corfù si salva proprio grazie alle mura. Del resto era fondamentale, perché se gli ottomani avessero conquistato Corfù poi si apriva tutta la via per l'Adriatico e Venezia sarebbe stata finita. Fermarli ovviamente. Quella era una questione di vita o di morte, o a Corfù o se no sarebbe stato molto difficile. E avviene questo famoso assedio di Corfù, siamo nel 1716, come al solito la presenza ottomana è soverchiante in termini di numeri, perché ricordiamo, anche sempre bene specificarlo, che in questa lotta infinita, insomma in questa dialettica tra Venezia e l'impero ottomano, che si è giocata sia sulla terra sia soprattutto sul mare, gli ottomani hanno sempre potuto fare riferimento e affidamento ad un'enorme superiorità nella quantità delle galere, degli uomini, delle munizioni, delle riserve, e Venezia cercava di compensare come poteva, e quindi con la qualità.
e in effetti le galere venete furono sempre superiori rispetto a quelle ottomane. Il problema è che spesso il rapporto era di una galera veneta con 4, 5, 6 galere turche. Addirittura alcuni sultani ottomani dicevano che avrebbero voluto conquistare Venezia solo per mettere le mani sull'arsenale, per vedere come i veneziani riuscivano a costruire queste galere perfettamente simmetriche e robuste, così idrodinamiche, e cercavano di copiare gli ottomani, per carità non facevano male, ma non riuscivano ad arrivare a quel livello. E insomma anche a Corfù, siamo nel 1716, decine di migliaia di ottomani assediano la città, prima ci provano con la flotta ma vengono respinti dalla flotta veneziana, e poi ci provano però via terra, e quindi c'è questo assedio che si dilunga per diverse settimane, e qui si ricorda quella famosa figura di Matthias von Schulenberg, che era un capitano sassone, uno dei migliori capitani di terra sulla piazza in Europa in quel momento, aveva combattuto anche per Eugenio di Savoia, anzi era stato raccomandato, nel senso buono del termine, dallo stesso Eugenio di Savoia, e insomma con il contingente tedesco e con i famosi schiavoni, che erano le truppe dalmate, fedelissime a Venezia, stanziate in quel momento, fedelissime, ricordiamo che anche quando Venezia cade, poi a Perasto, siamo in Montenegro ancora per diverse settimane, faticano ad ammainare la bandiera, poi arrivano le navi francesi e fanno capire che qualcosa era successo a Venezia e quindi se la mettono via. Però gli schiavoni, insomma, fino all'ultimo si dimostrarono sempre molto fedeli, fedelissimi. Il problema è che erano pochi, era sempre quello il problema, i tedeschi e gli schiavoni stanziati a Corfù erano pochi, e però riescono a resistere in virtù di che cosa? Sicuramente della tenacia, della capacità del von Schulenburg, che era sempre in prima linea animando i soldati e dando l'esempio, ma anche grazie ai bastioni. Se guardiamo dall'alto Corfù è chiaramente riconoscibile la cortina bastionata, sia sul lato di mare, bellissima, la cosiddetta antica fortezza, sia sul lato di terra dove c'è la cosiddetta nuova fortezza. Ecco, l'assedio si consumò lì, e alla fine la città si salva, perché gli ottomani notavano che non riusciva, erano più forti numericamente ma non riuscivano a sfondare, poi nel frattempo persero altre battaglie altrove, perché c'era Eugenio di Savoia che era entrato in azione, quindi c'è questa grande battaglia di Petervaradino, e quindi decisero gli ottomani di dirottare le risorse che avevano su altri scenari che in quel momento erano più urgenti. Però naturalmente a Corfù fanno festa, e con orgoglio possono dire di essere stata l'unica parte di Grecia di una certa significativa estensione a non essere mai stata sottoposta al giogo degli ottomani, perché di fatto Corfù rimane libera e fino poi al crollo dell'impero ottomano, ma quella è un'altra storia. E quindi poi, ecco, e questo grazie fondamentalmente a questa cinta bastionata straordinariamente efficace edificata dai veneziani. Ecco, c'è da dire, e mi interrompo, che cinte straordinariamente imponenti vennero edificate anche nel Peloponneso, cioè in Morea, oppure a Candia, a Creta, anche a Cipro ce ne sono un paio di stupende, una Nicosia e una a Famagosta, e però in quel caso la superiorità ottomana in termini numerici era tale che, nonostante eroiche resistenze, generalmente alla fine quelle fortezze dovettero cedere, ecco, per dire che la fortezza era fondamentale, però dopo c'è anche bisogno di uomini, mezzi, munizioni, polvere da sparo per difenderle, perché poi, come a Famagosta, Marcantonio Bragadin si difende con le unghie e con i denti, siamo nel 1570-71, non ce la fa. Finisce la polvere da sparo, non arrivano i rinforzi e basta. Quando finisce la polvere da sparo si può più combattere. E allora siamo a Cipro, Nicola, Alberto, che abbiamo questa figura, appunto, come ha fatto Marcantonio Bragadin. L'assedio fu effettivamente di 23 anni, come si dice, Alberto? No, allora l'assedio di 23 anni era quello di Candia. Giusto, di qua, sì, Candia, scusi. Che sono due episodi simili, effettivamente. Sì. Quello di Candia, lì, allora Candia durò 22 anni, anzi un po' di più, perché la guerra di Candia si consuma dal 1645 al 69, quindi facendo i calcoli sono 24 anni, se li faccio giusti. Però a Candia, che è proprio la città,
venne assediata dal 48 al 69, per cui sono proprio 22 anni. Ecco, è uno degli assedi più lunghi della storia. Sì. Troia era stata assediata 10 anni, se volendo fare questo paragone mitico, insomma. E 22 anni d'assedio sono un'enormità, e i turchi si scornarono in quel caso perché pensavano di fare una passeggiata e invece si trovarono a che fare con una città, innanzitutto ripeto fortificata da Michele Sammicheli, e quindi con tutti i crismi del caso, cioè era la cinta, come dire, tecnologicamente più avanzata del tempo. E poi soprattutto in quel caso, ma la differenza con Cipro è che Candia era più vicina alle basi navali veneziane, i veneziani per 22 anni poterono rifornire la città di qualsiasi cosa avesse bisogno, e potevano farlo perché appunto sul mare avevano acquisito una certa superiorità, per cui anche le galere turche faticavano a intercettare gli aiuti provenienti da Venezia o da Cipro, e quindi l'assedio si protrae. Poi però purtroppo anche lì ad un certo punto il nuovo Gran Visir getta sul campo, e siamo nel 67 e Candia cade nel 69. Nel 67 ancora gli ottomani, dopo 20 e più anni d'assedio, gettano sul campo 70.000 uomini. 70.000 uomini. E a Candia ormai c'erano poche migliaia, 1.000-2.000 persone in grado di combattere effettivamente. E per cui anche lì ad un certo punto una nostra vecchia conoscenza, Francesco Morosini, sul quale potremmo aprire un capitolo a parte, diciamo, con tanto buon senso, e sapendo anche la fine tremenda che aveva fatto Marcantonio Bragadin diversi decenni prima a Famagosta, Cipro, capisce che è inutile indulgere in una resistenza ormai priva di speranza, e dichiara la resa senza avere però ricevuto l'ordine dal Senato di Venezia, per cui quando torna in patria lo mettono sotto processo perché non avrebbe potuto, non rientrava, diciamo così, nel suo mansionario dichiarare la resa, però poi viene messo sotto processo e viene anche assolto perché si rendono conto che doveva prendere una decisione, e quella era la decisione giusta. E Morosini non si faceva attendere, insomma, aveva visto il momento e agisce, era così, insomma. Ed effettivamente, insomma, da tutti i dati che abbiamo a disposizione, ripeto, quando anche lì finisce la polvere da sparo, erano rimasti forse addirittura adesso non ricordo se poco più di 1.000 o poco meno di 1.000, ma ripeto contro decine di migliaia di ottomani, insomma, per quanto le fortificazioni fossero imponenti e comunque avevano subito una serie di attacchi e di brecce durante 20 anni d'assedio, insomma deve dichiarare la resa, salva se stesso, la popolazione, e salva le reliquie, e salva i documenti importanti, e con l'onore delle armi, che in questo caso i turchi concedono mentre a Cipro non l'avevano fatto, può tornare a Venezia, dove viene, è vero, processato, ma insomma anche assolto, e dopo comunque farà carriera in altro modo, tanto che poi diventerà anche doge, quindi insomma ecco, non c'è nessuna punizione. E Cipro ci porta anche a una grande regina, no? Sì, la Caterina. Cipro forse è la storia più bella da raccontare, quella di Cipro, perché ci sono tanti aneddoti curiosi allora diciamo che in Cipro innanzitutto fu un vecchio possesso della famiglia dei Lusignano. Lusignano erano re di Gerusalemme al tempo delle crociate, poi sappiamo che poco prima della terza crociata Gerusalemme cade, e il re di Gerusalemme in quel momento era questo Guido di Lusignano, che combatte, viene fatto prigioniero, viene rilasciato, insomma in un modo o nell'altro viene ricompensato con il possesso dell'isola di Cipro, che per carità non era come Gerusalemme, però era pur sempre un regno autonomo. Era pur sempre, ecco, attenzione, dico regno, importante regno vuol dire che c'è un re a capo di quel territorio. Ecco, questo status di regno Cipro lo mantiene anche nelle dominazioni successive, anche quando poi arriveranno i veneziani. Venezia ovviamente non era una monarchia, c'era un doge che nel consesso internazionale era parificato ad un principe, ma non aveva i poteri del principe, aveva poteri molto più limitati. Però nonostante questo, il fatto per Venezia ad un certo punto di aver incamerato Cipro, siamo verso la fine del 1400, le diede una patina di maggior lustro internazionale, perché in alcune occasioni al doge venne riservato un trattamento che etichetta voleva essere riservato solo ai re o agli imperatori. E siccome il doge, che pur non era re ma possedeva un regno, Cipro,
Ecco che spesso e volentieri, insomma, era una questione di etichetta, ma che aveva poi dei suoi risvolti politici, gli venne riconosciuto questo particolare prestigio. Ecco, e infatti abbiamo una regina, come dice lei, non abbiamo una dogaressa in qualche modo, abbiamo una regina, che era questa grande figura di Caterina Corner o Cornaro, che dir si voglia, la stessa cosa. Allora, cosa succede? Che Cipro era un'isola ambita da molti, era in una posizione strategicamente interessante perché è a ridosso delle coste siriane e quindi da Creta facilmente si poteva veleggiare verso Cipro e poi giungere ai cosiddetti territori oltremare, cioè Siria-Palestina, e poi veleggiare verso sud e arrivare addirittura ad Alessandria. Ma era anche una terra molto fertile. Perché a Cipro si produceva zucchero, addirittura si esportava in grande quantità, si produceva sale, si produceva vino, qualche sultano musulmano era particolarmente, ottomano proprio di Istanbul, era particolarmente invidioso di questa qualità del vino prodotto a Cipro, si produceva cotone che era considerato una sorta di oro bianco e insomma i veneziani da mercanti ovviamente cercarono di aprire i propri empori e un veneziano in particolare, questo Federico Cornaro, siamo alla metà del 1300, 100 anni prima della nostra regina, ottiene il monopolio dello zucchero e del vino da Cipro e diventa l'uomo più ricco di Venezia. Tutte le fonti lo individuano come in quel momento, insomma, intorno alla metà del 1300, l'uomo più ricco di Venezia. Tanto che il re di Cipro, in quel momento, anche questo è un aneddoto interessante, dovendo chiedere un prestito a qualcuno perché aveva tutti i suoi nemici, specialmente i mamelucchi d'Egitto a cui fare fronte, a chi si rivolse? A chi aveva i soldi, naturalmente. E quindi proprio a Federico che aveva già alcuni empori commerciali a Cipro. Ecco qui attenzione, è lo stesso re di Cipro, è lui che prende la nave e va a Venezia e viene ospitato a casa Corner, non il contrario, già qui diciamo bene i rapporti di forza. E pensate un po' che venne ospitato il re di Cipro, che era Pietro I in quel momento, nella casa dei Corner, che oggigiorno è Ca Loredan Farsetti, dove c'è il comune di Venezia, dove c'è il sindaco. Quelle due, la Can Loredan, quella sulla sinistra, diciamo, storicamente era Ca Corner, diventata Ca Loredan solo verso la fine della storia della Repubblica. Tanto è vero che se noi guardiamo sulla facciata di Ca Loredan, allora magari intanto vediamo il sindaco che si affaccia alla finestra, ma in ogni caso vediamo scolpiti dei simboli e c'è anche il simbolo dei Lusignano, che è uno scudo inquartato con 3 leoni e in alto a sinistra una croce potenziata. Quello è proprio il simbolo dei Lusignano che vennero ospitati in Corner su Canal Grande in 2 ondate successive, in 2 volte successive, e quindi naturalmente grandi prestigio per i Corner che ospitavano il re di Cipro, e i Corner da buoni mercanti concedono un prestito inimmaginabile, decine di migliaia di ducati, e in cambio ottengono dei territori a sud di Cipro, in una località chiamata Episcopi, che divenne così importante e fece così tanto la fortuna della famiglia Corner che decisero di aggiungere al proprio cognome anche quel toponimo, e quindi famiglia Corner Piscopia. E qui naturalmente ci viene in mente la prima donna laureata al mondo, la nostra Elena. La Elena Lucrezia Corner Piscopia, siamo nel 1678, si laurea in filosofia all'Università di Padova, però ecco, in genere la si chiama la Piscopia, vedo che spesso la si cita così, e deriva proprio da qui, era una Corner che a causa di questi motivi ottiene anche il patronimico di Piscopia. Ecco, quindi a Cipro i veneziani cominciano già a mettere un piede importante con questo Federico Corner, siamo alla metà del 1300. Ora, più o meno 100 anni dopo, cosa succede? Che i Lusignano sono sempre più in difficoltà, perché Cipro è un po' circondata da nemici. A nord c'erano gli ottomani, a sud c'erano i mamelucchi, i genovesi che cominciavano da parecchio a penetrare l'isola, a prenderne sempre più possesso, e anche i veneziani che dicevano la loro. E capisce che deve sposare o una causa o l'altra, perché da solo non può reggere alla pressione di tutti questi nemici esterni e interni,
e insomma opta per i veneziani che offrivano maggiori garanzie economiche e militari, ma anche politiche, perché avevano dimostrato insomma di saper ben più governare stabilità. i vari domini da mare. Sì. E quindi si organizza si organizza un fidanzamento, che era uno dei tanti modi, se vogliamo, per solidificare il legame politico tra Cipro e Venezia. E quindi ufficialmente questo Giacomo II si chiamava, era il re di Cipro in quel momento, lusignano, l'ultimo dei lusignani, si fidanza con Caterina Corner, che aveva 15 anni al tempo, si fidanzano per procura. Sì. E lui dice che se ne è innamorato perché aveva visto un ritratto, ma va bene, insomma. I motivi erano evidentemente facciamo finta. Sarà stata anche molto bella, sì, adesso non lo so, però ovviamente così dicono. I motivi erano altri. Sì. E quindi si fidanzano per procura e quindi Caterina firma delle carte. Questo fidanzamento per procura era una sorta di contratto prematrimoniale, cioè era una promessa che di lì a breve ci si sarebbe sposati. Però poi la tira un po' per le lunghe, perché questo Giacomo II prova a guardare se riesce per caso ad ottenere fidanzamenti più promettenti e più utili, però Venezia ha fretta perché proprio in quegli anni lì si consuma la prima grande guerra con gli ottomani, e gli ottomani strappano a Venezia Negroponte, che sarebbe l'isola dell'Eubea, proprio quella che sta di fronte ad Atene. E questo fu un risveglio molto brusco per i veneziani, perché non si aspettavano un'aggressività tale degli ottomani anche sul mare. Da poco era caduta Costantinopoli, però un conto era l'espansionismo sulla terra, un conto era il dominio delle acque, che bene o male Venezia aveva avuto fino a quel momento. Qui i veneziani devono assolutamente compensare, perdono una grande isola greca, ripeto Negroponte, Eubea, nel 1470, e bisogna compensare al più presto. Insomma, c'è sulla carta questo fidanzamento che è già stato firmato e controfirmato, bisogna accelerare le operazioni. E che si fa attendere, un po' si sono irritati i veneziani, mi sembra, no? Si sono un po' scocciati di queste... sì, perché le ha tirate un po' per le lunghe. Insomma, 4 anni di fidanzamento, ecco, diciamo che era nell'ordine naturale delle cose, sarebbe stato un anno e mezzo, poi Caterina avrebbe avuto 16-17 anni, quella era considerata la maggiore età, per cui avrebbe potuto recarsi sposa a Cipro, e invece ci va nel 1472, insomma dopo 4 anni di fidanzamento. Naturalmente i due fidanzati non si erano mai visti, ma quello sappiamo al tempo non era un problema, e poi si sposano nella cattedrale di Famagosta. Ecco, una cosa straordinariamente curiosa fu il pragmatismo e anche la scaltrezza diplomatica della Serenissima, perché è un episodio che mi fa sempre un po' sorridere. Prima di far partire la Cornaro, cosa fanno i patrizi veneziani? Adottano ufficialmente la Cornaro, cioè Venezia, la Serenissima, San Marco, proprio come entità statale, adotta come genitore putativo, diciamo così, questa Caterina Corner, che si sarebbe recata a Cipro diventando regina. Ma la cosa era formalizzata, perché venne impedito a Caterina di usare il suo patronimico Corner. Lei sarebbe stata Caterina Veneta, come cognome, diciamo, come patronimico, non Caterina Corner. E perché diventava a tutti gli effetti figlia di San Marco, figlia della Serenissima, di un'entità astratta quindi. E al tempo stesso la Serenissima fece firmare a Giacomo II, quindi il futuro sposo, un contratto nel quale Giacomo II riconosceva che se egli fosse morto senza lasciare eredi, il suo regno sarebbe stato ceduto automaticamente alla regina consorte, che era figlia di Venezia. Sì. Ed è chiaro che è tutto un grande giro diplomatico e burocratico per riuscire ad acquisire formalmente e legalmente un'isola Cipro su cui i veneziani già avevano un buon possesso, insomma, di fatto, ma che ancora non era loro. E cosa succede? Succede che nel 72 si sposano, e nel 73 aveva solo 33 anni, Giacomo II, e nessuno se lo aspettava, come non è, nel 73 muore. Sì. Però la Corner era incinta, e quindi il discendente c'era. Naturalmente Caterina sarebbe stata la regina reggente fino a quando Giacomo III, il bambino, non avesse raggiunto la maggiore età, però nel frattempo era regina reggente. E lì scoppia il parapiglia, perché
a corte c'era il partito veneziano, ma c'era anche il partito aragonese che ambiva a prendere possesso del trono, perché è il classico momento in cui il trono è oscillante e tutti i vari pretendenti, o con buoni motivi o con motivi più o meno pretestuosi, più o meno inventati, cercano di accaparrarsi il trono mostrando le loro buone ragioni, insomma. E quindi addirittura c'è una ribellione, viene ucciso un parente della Corner, viene ucciso il suo medico personale, a momenti riescono a colpire anche lei, si salva per un soffio, rapiscono però il bambino che nel frattempo era nato, questo Giacomo III. E lì Venezia interviene immediatamente, manda la flotta, individua subito i responsabili della rivolta e li fa condannare a morte, perché quando succedevano cose così gravi era la pena, insomma, una cosa trasversale, e recuperano il bambino che viene riconsegnato alla madre, però muore poco dopo, aveva un anno, neanche un anno. Ma anche qui tenete conto che la mortalità infantile era altissima al tempo, nell'Europa preindustriale, quindi fino al 1700, i bambini che morivano entro un anno d'età purtroppo erano circa un quarto, insomma, calcolano gli storici, cioè tantissimi, un numero che per noi è impressionante. E purtroppo anche questo Giacomo III muore che era neonato, insomma, aveva un anno, poco meno. E quindi resta Caterina da sola, poverina. Rimane Caterina da sola, ma in quanto regina a tutti gli effetti di Cipro, perché Giacomo II era morto, l'erede non c'era e il contratto parlava chiaro. E il marito Alberto era morto di caccia, si dice una battuta di caccia, era vero quella versione lì? Il marito di Caterina? Sì, è una delle versioni, sì, perché ce ne sono diverse, a dire il vero, rimane abbastanza enigmatico la cosa, però potrebbe anche essere, perché nelle battute sono tante anche le grandi teste coronate che, se non sono morte, hanno subito infortuni molto seri nelle battute di caccia, perché al tempo era uno sport, vuol dire che sport, diciamo, di nobile attività nobiliare, era presa molto sul serio, per cui qualcuno ci rimise un occhio, qualcuno ci rimise un arto, può anche starci come versione, poi una di quei tanti come dire, enigmi della storia che resteranno insoluti. Qualcuno sospetta anche che siano stati i veneziani stessi, perché risulta anche abbastanza facile pensarlo, però comincia a diventare un'interpretazione secondo me un po' troppo sospettosa e dietroquintista, perché avrebbero dovuto eliminare prima il re, poi il bambino. In genere non agivano così, insomma, non è il modus operandi. Più probabile che la battuta di caccia, lasciamola quella che è la più, diciamo, accettabile. Sì, esatto, lasciamo il punto interrogativo, però forse quella più ragionevole per quel che possiamo sapere. E Caterina diventa regina a tutti gli effetti e governa per diversi anni, perché andiamo dal 73 fino al 1489. Però qual è il problema? Che nel frattempo si moltiplicano i nemici della regina di Cipro, perché, insomma, cerchiamo di capire, questa Caterina Corner, alla fine dei conti, sì, era regina di Cipro, ma chi aveva alle spalle? Cioè, non aveva una famiglia potente, perché i Corner sì, erano una famiglia nobile, di antica nobiltà veneziana, ma nel consesso delle grandi famiglie aristocratiche europee non erano una delle prime famiglie. E poi era una regina donna, e a quel tempo regina donna significava essere politicamente più vulnerabili, per cui sono tanti che cominciano ad addocchiare Cipro e a escogitare il casus belli da sfruttare per occupare l'isola. E ancora ci sono sempre i soliti nemici musulmani circostanti, ottomani, turchi a sud e arabi mamelucchi ottomani a nord naturalmente e i mamelucchi a sud in Egitto, ma ci sono anche i Savoia, che attraverso delle politiche matrimoniali potevano vantare dei diritti. C'è sempre il re di Napoli, che in questo caso era Ferrante, e un aragonese che aveva preso possesso del trono. E insomma a Venezia capiscono che la situazione è critica e che Cipro che in un modo o nell'altro può sfuggire di mano, per cui decidono di intervenire ex autoritate, diciamo così, e quindi inoltrano una richiesta a Caterina di abdicare e di cedere l'isola al gestore reputativo, in qualche modo, che era la Serenissima, quindi cedere allo Stato veneziano.
Lei ci rimane un po' male, a dire il vero, perché... Si era ambientata, vero? Le volevano bene, si legge un po', si erano Sì, sì. affezionati a sta Caterina, insomma, Sì, quindi, la sì, popolazione sì, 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 sì. sì, sì. Tanto è vero che poi quando lei dovrà accettare, dovrà insomma, chinare la testa e abbandonare Cipro, inoltre ha delle richieste alla Serenissima di liberare alcuni servi, quelli a cui era più legata, e la Serenissima accetta, li libera, e anche di concedere dei feudi ad una serie di personaggi che le erano cari, a cui aveva promesso delle terre, e anche qui la Serenissima accetta. Però il discorso è che deve chinare la testa. D'altronde, insomma, lei era resina e sapeva che insomma, umanamente si era anche abituata evidentemente a un certo tenore di Sì, vita, sapeva che abbandonando Cipro qualsiasi cosa le sarebbe capitato, comunque non avrebbe più ottenuto quel rango, quel prestigio, quell'onore, quella fama. Però arriva il fratello, Giorgio Corner, che prima con le buone, poi a muso duro le dice che per la ragione di Stato c'è poco da fare, bisogna lasciare Cipro perché se no la minaccia militare dei nemici ormai era incalzante, quindi lei accetta, va a Venezia, viene accolta in pompa magna dal doge, Agostino Barbarigo, al sì, tempo la sì, sì, portano a sì, San sì. Marco, gli conferma ufficialmente la cessione di Cipro alla Serenissima e poi le viene dato come feudo personale Asolo, Asolo, sì, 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 dove sì, sì. creerà comunque tutta una sua Tutta la corte corte, rinascimentale, una cosa bella, esatto, insomma, in dove mezzo c'era alla Pietro cultura. Bembo, no? Sì, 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 sì. Ecco, dopo morirà a Venezia perché diciamo, nel 1509-1510 scoppia la guerra di Cambrai, devastante per Venezia. Venezia rischia di scomparire dalle carte geografiche e gli eserciti nemici coalizzati invadono tutta la terraferma. Caterina abbandona Asolo, si reca a Venezia e poi morirà anche a Venezia. Adesso le sue spoglie sono conservate vicino al ponte di Rialto, nella chiesa di San Salvador. Ecco, c'è un bellissimo mausoleo, si vede lei incoronata. E però muore che era signora d'Asolo, ma evidentemente non più regina di Cipro. Ecco, una cosa interessante, se andiamo a Cipro, tanto abbiamo due città fortificate, come dire, alla veneziana, Nicosia e Famagosta. Nicosia, se gli ascoltatori provassero ad andare su Google a vedere dall'alto Nicosia, è straordinaria perché ancora oggi si vede molto bene la cortina della fortezza stellare. Era proprio una fortezza fatta a stella, 11 punte, 6 chilometri di cortina, 11 punte, progettata da quel Giulio Savorgnan friulano di cui Sì, sì, parlavamo sì, sì, prima, sì. che è molto simile, se vogliamo, a Palmanova. Palmanova la edificano un pochino dopo e ha 9 punte, però anche quella è una fortezza stellare. Però la prima è perfettamente stellare, perfettamente regolare, bellissima, un'opera d'arte, è proprio quella di Nicosia. Mentre a Famagosta, che era una città portuale, anzi era la città portuale principale di Cipro, ancora rimane questa cortina straordinaria. Qui ci lavorarono i San Micheli, prima Michele, poi il fratello. Girolamo, si era il nipote Girolamo, comunque sono parenti. E qui è curiosissimo perché si possono vedere ancora incastonati sulle mura i leoni marciani di San Marco, no? E questo di per sé non è una novità perché li si vede a Corfù, li si vede a Creta, li si vede un po' ovunque. Però a Cipro, ed è una cosa quasi unica perché raramente lo si vede altrove, questi leoni portano una corona in testa. E questo è tipico di Cipro, perché Cipro era un regno. E l'idea era che la Venezia naturalmente restava un ducato con il doge, però anche sotto Venezia Cipro mantiene lo status di regno e quindi il leone marciano che in qualche modo ruggisce a Cipro, insomma deve mostrarlo che quella è una terra particolare e che aveva antenati importanti e antenati regali. E quindi quel leone lì a volte ha la spada, a volte ha il libro aperto, a volte ha il libro chiuso, a volte andante a sinistra, a destra, in moleca, non sappiamo che il leone marciano è raffigurato in tanti modi, però la cosa singolare è che ha la corona in testa, perché, ripeto, Cipro era un regno e divenne la grande perla di Venezia per diversi anni, rimarrà sotto Venezia circa 100 anni perché verrà persa nel 1570. Ecco, un'ultima cosa, guardando Piazza San Marco e frontalmente, guardando la Basilica di San Marco frontalmente, ci sono 3 pennoni, 3 pili portabandiera. Ecco, quei 3 pili portabandiera hanno un significato politico ben importante perché rappresentano ciascuno uno delle 3 perle
dello stato da mar veneziano. Uno rappresenta la Morea, e quindi il Peloponneso, uno rappresenta Candia, e quindi Creta, persa dopo quell'assedio di cui abbiamo parlato prima, e uno rappresenta proprio Cipro, della regina Caterina, e poi dei successivi luogotenenti, perché venivano chiamati così i governatori che presero possesso dell'isola. Certo. Alberto, abbiamo poco tempo perché guardi, è un peccato interromperla, è un peccato perché veramente ci racconta una storia che sembra proprio di essere lì a Cipro con la Caterina davanti. Però ecco, questi possedimenti di mare, ecco, erano importanti avere le coste, no? per la navigazione, per i commerci. All'interno però Venezia si è sempre un po' disinteressata dei territori all'interno. Interessavano le coste, era un po' questo il significato, come ha detto lei all'inizio, era uno stato commerciale. Sì, assolutamente. E c'è un episodio che esemplifica molto bene questa cosa. Alla fine della quarta crociata, ne avevamo già parlato in un'altra trasmissione, ricorderà, Costantinopoli cade, viene conquistata in parte dai crociati, in parte dai veneziani. Con la caduta di Costantinopoli si avvia la cosiddetta partitio Romanie, cioè la partizione di Roma, della seconda Roma. E i veneziani sarebbero toccati in sorta una serie di territori anche dell'entroterra, ma non ci pensavano proprio, perché l'idea non era prendere terra per la terra, perché dopo la terra bisogna governarla, bisogna fare degli investimenti, bisogna difenderla. Se uno vuole espandersi fa un certo tipo di investimento, ma non era la logica dei veneziani, per cui cosa fanno? Siamo nel 1204, semplicemente scambiano, barattano tutti quei territori dell'entroterra che secondo la partitio sarebbero toccati a loro con una serie di isole. E quindi per esempio proprio Creta viene acquisita nel 1204 scambiandola con dei territori vicino a Tessalonica, nell'entroterra greco, diciamo, perché Creta era toccata in sorte al capo dei crociati, a questo Bonifacio di Monferrato, il quale pure di un'isola forse se ne faceva poco, invece se ne faceva di più di territori vicini a Tessalonica, dove aveva già altri territori, e quindi fanno questo scambio vantaggioso per entrambi. Però ecco, rimane, come diceva lei, la logica, no? Cioè si acquisiscono dei territori se ha senso ottenerli, perché poi bisogna investire uomini, risorse, denaro, energia, tempo, in funzione del commercio. Questa è una logica pressoché costante, ecco, in tutta la storia della Serenissima. Che è stata l'anima, la fonte di ricchezza della Serenissima, perché se non c'era il commercio non sarebbe stata così importante e potente perché si basava sul commercio. Pensiamo a Federico, appunto, che è stato un grande ricco, insomma, appunto con questi commerci, come diceva. Certo. E quindi, insomma, ecco, allora, giusto per concludere, lo stato da mar è stato più importante da mar o da terra? Possiamo fare questo paragone oppure è una domanda che resta sospesa? No, è una domanda veramente da 100 milioni. Diciamo così, è nato prima lo stato da mar. Io risponderei così, poi bisognerebbe dedicare più tempo, ma è nato prima lo stato da mar perché lo stato da mar nasce nel 1000, diciamo così, come dicevo prima, poi si sviluppa progressivamente. Lo stato da terra nasce con le dedizioni delle città venete, Vicenza, Verona, Padova venne conquistata, però siamo 1404-1405, cioè quando stava nascendo lo stato da terra, lo stato da mare era già molto sviluppato e fiorente. E diciamo che lo stato da terra nasce anche qui per proteggersi, Venezia, dalle potenze aggressive dell'entroterra, altrimenti non aveva grandi ambizioni di espansione nemmeno lì. Nasce perché appunto bisognava creare un'ampia zona dell'entroterra che a cuscinetto della laguna. Per cui ecco, io direi, se proprio mi pone la domanda in maniera così dicotomica, direi che l'essenza di Venezia sta più nello stato da mare, che nello stato da terra. Certo. Indubbiamente. Allora abbiamo proprio pochi secondi, noi il tempo di ringraziare il nostro ospite, ripeto, il professor Alberto Zago, che come sempre ci porta nel cuore, nella storia importante di Venezia. Oggi abbiamo
fatto un viaggio stupendo tra le isole e quindi insomma siamo resi conto dell'importanza di queste isole, dello Stato d'Amaro, come è stato detto appunto, e quindi ecco, comprendere l'anima del commercio, la mercatura di Venezia, che insomma si fondava su questi commerci e che era rispettosa anche, adesso non abbiamo più il tempo, ma era rispettosa anche di quelle che erano le amministrazioni locali, no? Quindi non ha mai soffocato nessuno, mi pare. Allora si è scottata un pochino a Creta perché era il primo dominio e lì doveva prendere un po' le misure, però ha imparato in fretta e sia a Creta sia poi anche a Cipro fu molto rispettosa delle autonomie locali, tanto da riuscire a governare con una certa armonia lungo i secoli. Certo. Bene, allora siamo proprio agli sgoccioli, noi ringraziamo ancora il professor Alberto Zago, docente storico, seguitelo sui social perché pubblica sempre cose molto interessanti. Alberto, noi ci diamo appuntamento per un altro tema, per un altro argomento più avanti. Sempre molto volentieri. E sempre grazie, lo abbiamo ascoltato con tanto interesse, ecco l'ultimo messaggio qui adesso leggo, comunque arrivano messaggi poi quando lei ha finito che appunto sono soddisfatti i nostri ascoltatori della narrazione e del tema perché è stato da Mar, mi sembra che siamo proprio nella grande storia di Venezia. Grazie Alberto. È un piacere intervenire. Grazie mille, alla prossima Alberto, grazie professor Alberto Zago, grazie.